Giorgio Bravi, bravi, così, così Bravo Bugna, bravo Giorgio Sali un po' Eric Tu o stai, tu o stai Tu o stai Bravo Bugna, bravo Giorgio Sali un po' Eric Tu o stai, tu o stai Tu o stai Sì Bravi, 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 dai Sì Guarda la porta su Sì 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 Sulla palla, uno, eh, sulla palla Bugna Torna Mauro, torna Mauro Torna Mauro, così, eh Passare Occhia Paolo Sì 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 Ascolta me Non devi farlo girare Se sei in mezzo con un cucù ti saldano con un passaggio Sì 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 Provaciamo Sì Sì Buona buona Bravi ragazzi Sì È giallo come l'altro questo forse è più giallo questo della parra a metà ma stoppala, stoppala sei solo Cristian vai ma parca va bene, bravo, bravo Cristian si, si, va bene, va bene Willy, va bene no si, ha allargato il braccio no, Giamma abbiamo permesso di giocare no, Giamma, Giamma tra le 30 e sono i chili in più no, non regaliamo così giusto, giusto, giusto abbiamo smesso di giocare andiamo, andiamo 30 e sono i chili in più no, ragazzi, non regaliamo così occhio, occhio, occhio le mani, Alito giusto, giusto, giusto calma, calma, calma calma, calma e poi ma che cazzo ti fischi stavolta occhio, eh ha il calcio! 3 mezzo! 8! 8! 9! 10! 10! No cancela il gol! Cancela il gol! 9! 9! 10! 10! 10! 10! 10! 10! 10! 10! Bravissimo, dai che buona! Bravissimo, dai che buona! Va bene! Fa lento, finito Lillo! Fa lento, fa lento! Fa lento, fa lento! A centrocampino! Bravo, bravo, bravo! Come lo hai toccato? Giusto Lillo, giusto, giusto! Dai, va bene così! Se lo prendi gli fai male, eh? Giusto Lillo? Non l'hai preso bene! Guarda la carta, Claudio! Vai! Dai che la prendi, la prendi! La prendi, la prendi! Sì! Oh! Bravo, bravo, bravo! Come lo hai toccato? Giusto Lillo, giusto, giusto! Dai, va bene così! Se lo prendi! Se lo prendi gli fai male, eh? Giusto Lillo? Non l'hai preso bene! Bravo, bravo, bravo! Bene! Bravo, bravo, Robi! Vas, ragazzi! Bravo, bravo! Bravo, bravo, Robi! Dai ragazzi! Viva, bravo! Viva! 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 Bravo, bravo, bravo! Viva! Viva, bravo, bravo! bravi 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 Sandro vabbè voi che non siete correndo disamina critica del mister che non fa una piega bravo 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 No! No! Bravo! Andre! Come vai? Esci? Dai, dai, dai! Torniamo! Dai, dai, subito! Tornam! Prendiamo, prendiamo! No! No! Giorno! Vai, ladiamo bene! No! Vai, ladiamo bene, dai! Bene, a posto! Gianni com'è? Gianni com'è? Sì! Buonga! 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 L'acqua gasata fa meglio dell'acqua naturale, per le ferite e per le botte in testa pare che sia un toccasano. Buonga! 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 Ragazzi, sto parlando, io non l'ho neanche sentito. Buonga! La famosa bottiglietta d'acqua. Guarda che è gasata! L'acqua gasata fa meglio dell'acqua naturale. Per le ferite e per le botte in testa pare che sia un toccasano. Cazzo, ho fatto tutto benissimo! Grande! Solo Willy! Grande! Solo Willy! Questo qua, però è grosso questo. Quarto! Quarto! Sì! Quarto! Eh! Sei sempre un errore! Eh! Sei sempre un errore! Eh! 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 Perché l'ho spostata all'altra! È tirato! Colto! L'altro lì, l'altro lì! Voi, vieni fra te lì! Tornato! Vai da qua! È tuo! Ma sapevo, vai da qua! È tuo! E non ti la più! Noi ammoro! Non entrare! Sì! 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 Bravi, bravi, bravi! Non è parco.